Buongiorno e benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Blitz antidroga a Siracusa, azzerata la banda che gestiva lo spaccio nel quartiere Borgata. Gli stupefacenti introdotti in carcere anche dentro calamari e con i droni. A San Giovanni Galermo un comando assalta un distributore di benzina con un escavatore e altri 8 mezzi rubati. Poche ore dopo l'operazione alto impatto nelle vie dello spaccio di droga. Dentro la moschea di Catania, la più grande del sud Italia, dove si prega per le vittime di Gaza, un centro che è anche punto di riferimento per i migranti. L'imam, i catanesi ci hanno aiutato. Sempre più sovrappeso e con i cellulari in mano sono i ragazzini siciliani fotografati da Save the Children, che in un report analizza i problemi legati all'uso intensivo di Internet. Ancora contestazioni sulle mense scolastiche a Palermo. I pasti consegnati non vengono tagliati. A chi tocca quindi seguire i bimbi più piccoli? La rivoluzione green per un pianeta più sostenibile. La Sicilia ha tutte le carte in regola per attuarla, ma occorre un istituto regionale per l'energia solare. Calcio, oggi doppio allenamento per i rosso-azzurri sotto lo sguardo attento di Lucarelli. Sorridete di più, ha detto il neotecnico livornese ai giocatori. Sabato al Massimino arriva la Turris. Dunque i carabinieri azzerano il fortino della droga alla borgata Santa Lucia a Siracusa. Quando serviva il clan era anche pronto alla violenza e 19 gli arresti. Sentite con quale stratagemma riuscivano a introdurre droga e cellulare nel carcere. Francesco Aloi. 19 arresti, 15 in carcere e 4 ai domiciliari. Avevano fatto della borgata Santa Lucia il fortino della droga. Loro dovevano occuparsi dell'importazione a Siracusa per poi rifornire le altre piazze di spaccio. Quando serviva non facevano a meno della violenza. C'erano 2 uomini a capo di questo clan che nasce da una costola del clan Santa Panagia. Abbiamo registrato diversi atti intimidatori, atti incendiari, facevano ricorso a esplosioni di colpi di pistola. Cocaina, hashish, marijuana e crack era quello che trafficavano e offrivano ai clienti. Un'attività che però non è passata inosservata ai carabinieri, che coordinati dalla direzione distrettuale antimafia di Catania hanno azzerato l'organizzazione. Anche durante il periodo Covid è stata una delle attività che non si è fermata, duole dirlo, anzi ci sono conversazioni in cui abbiamo registrato l'avviso all'acquirente del fatto che lo spacciatore in quel momento era positivo al virus. Ognuno aveva il suo ruolo. I contatti erano anche con il carcere Cavadonna. I detenuti affiliati al gruppo non erano lasciati soli. I cellulari nascosti nel cibo ed un drone che avrebbe dovuto portare anche la droga. Drone che è stato sequestrato proprio nei pressi del carcere. Hanno provato a portare all'interno stupefacenti e messaggini, comunicazioni occultati all'interno di barrette di cioccolato anche di calamari. Sequestrati 7 kg tra cocaina, marijuana e hashish, quasi 6.000 euro, 9 armi clandestine e cellulari criptati di ultima generazione. A San Giovanni Galermo a Catania un comando blocca le strade e con l'aiuto di un escavatore e di altri mezzi rubati sradica la cassa di un distributore di carburanti. Poche ore dopo nello stesso quartiere blitz nelle strade dello spaccio. Tonino De Mana. Una banda specializzata e ben organizzata, tanto da bloccare le vie d'accesso e con un escavatore entrare direttamente, sfondare una vetrata e rubare la cassa continua del Petrol Company di San Giovanni Galermo. Un'azione studiata nei minimi particolari e portata a termine da almeno 6-7 persone capaci di bloccare le vie d'accesso a Don Minzoni, nell'azione sarebbe rimasta ferma anche un'ambulanza, per poi sradicare la cassa self-service del distributore di carburanti. Una scena che si ripete spesso nel catanese e che vede all'opera malviventi senza scrupoli e spesso impuniti. Sanno dove colpire e lo fanno con sfrontatezza, magari con qualche telefonata al numero unico d'emergenza 112, mandano fuori zona le poche pattuglie notturne
persone che presidiano un vasto territorio per poi distribuire mezzi rubati e circoscrivere il campo d'azione e quindi spianare la strada all'escavatore. Il mezzo pesante rompe vetrate, sfonda muri e sradica la cassa. Bottino da quantificare. Indagini sono in corso per risalire agli autori del raid che poco prima avevano sbarrato e reso inaccessibili le vie Capricorno, Colbe e Villa Flaminia. E quasi per uno strano scherzo del destino e a poche ore dall'assalto al Petrol Company, sempre a San Giovanni Galermo, è stata effettuata un'articolata operazione ad alto impatto disposta dalla prefettura di Catania che ha visto impegnati polizia, carabinieri, guardia di finanza e vigili urbani. I controlli sono stati effettuati secondo le direttive del Ministero dell'Interno e sulla base di strategie di intervento condivise dal Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica. Unità cinofile in azione in via Capo Passero che hanno portato al sequestro di un ingente quantitativo di droga. Posti di blocco sul viale Tirreno in via Ustica ed in molte strade adiacenti per mettere un freno all'illegalità diffusa ed allontanare, almeno per un poco, pusher e vedette in una delle piazze di spaccio più conosciute ed attive di Catania e provincia. Un ventenne è stato arrestato, pensate, 2 volte in meno di 24 ore allo Zen di Palermo. Con l'accusa di spaccio ed evasione, i militari l'hanno prima colto in flagranza mentre vendeva droga ad un cliente, poi l'hanno sorpreso fuori casa senza autorizzazione e alla fine è stato portato in carcere. Il dolore per lo sterminio a Gaza espresso nelle preghiere della comunità musulmana dalla Moschea della Misericordia, la più grande del sud Italia, a Catania, un centro che è diventato anche rifugio per i migranti. Roberta Lunghi ha sentito anche l'imam grato ai catanesi per l'aiuto ricevuto. Io mi trovo all'ingresso della Moschea della Misericordia, la più grande del Sud Italia, e adesso è il momento della chiamata alla preghiera. Sono le 17 e la preghiera risuona fuori dalla Moschea di Catania, inaugurata nel 2012. Nei luoghi della ferrea devozione a Sant'Agata la comunità musulmana si intreccia con quella catanese e nessun vento di guerra scalfisce il rispetto reciproco. Viviamo con amarezza quello che sta succedendo per i nostri fratelli, praticamente a Gaza. Stiamo assistendo a un sterminio di un popolo. Abbiamo anche trovato a fianco a noi una città che ci ha aiutato, ognuno ha la sua fede, ha i suoi valori, ma abbiamo tante cose in comune e arricchiamo quello che ci unisce e allontaniamo quello che ci divide. Per l'imam, presidente della comunità islamica in Sicilia, ferreo sostenitore di un'accoglienza dei migranti nel segno dell'umanità, questa moschea è diventata un rifugio. In questa moschea sono stati accolti migliaia e migliaia di immigrati. Noi abbiamo cercato con tutte le nostre forze di dare il nostro contributo. Nasser, algerino, arrivato in Italia da migrante, vive a Catania dal 94 senza alcun problema. Io personalmente mai trovato una difficoltà, da voi, perché in Italia siamo come fratelli, come hai detto, siamo di tutte le nazioni, se sono algerini, marocchini, tunisini, africani, siamo come una famiglia. Dentro la moschea continua la preghiera nella suggestione uditiva e visiva, tra tappeti di Istanbul, ceramiche marocchine, il legno lavorato in Marocco e le scritte algerine. E fuori c'è chi ammira dall'esterno, con uno sguardo che racconta un'emozione che noi raccogliamo. Bello conoscere anche le cose altrui. Ecco, ma sei entrato in moschea? Sono entrato, ed è una bellissima sensazione, una sensazione di pace. Nuova ondata di sbarchi a Lampedusa, centinaia gli approdi sull'isola nelle ultime ore. L'hotspot è tornato a riempirsi di migranti, al momento i rifugiati sono più di 1400. Dopo la pre-identificazione da parte della polizia si procederà ad accompagnare le persone che dovranno essere trasferite. 230 lasceranno l'isola in giornata. Sempre più sovrappeso e con i cellulari in mano sono i ragazzini siciliani fotografati dal report di Save the Children che analizza i problemi legati all'uso intensivo di Internet. Eva Spampinato.
Sempre più iperconnessi, con il telefono in mano e la testa china sullo schermo. Sempre più sovrappeso. È la fotografia che Save the Children scatta ai giovani siciliani nel report Tempi Digitali. Il 13,9% di ragazze e ragazzi siciliani di 11, 13 e 15 anni mostrano un uso problematico dei social media, il quinto dato più alto in Italia. Sono soprattutto le ragazze a soffrirne e l'età più critica è quella dei 13 anni. Tra le principali motivazioni dell'uso intensivo dei social media, secondo la 14ª edizione dell'Atlante dell'infanzia a rischio in Italia, c'è quello di scappare da sentimenti negativi. Per quanto riguarda invece i videogiochi, in Sicilia il 23,5% dei giovani di 11, 13 e 15 anni ne fa un uso problematico, in linea con la media nazionale. Qui però sono i ragazzi ad essere più esposti e l'età di maggiore esposizione in questo caso si abbassa a 11 anni. Un uso intensivo di internet è associato anche a un maggior rischio di sovrappeso o obesità a causa dell'inattività. Navigare a lungo vuol dire stare molte ore seduti, per lo più fermi, e per le cattive abitudini alimentari legate all'iperconnessione. Non è un caso che in Italia sia in crescita il numero di ragazzi in sovrappeso, soprattutto al sud. In Sicilia il 26,7% degli adolescenti è in sovrappeso o obeso, oltre 1 su 4, percentuale superiore rispetto alla media nazionale. Sempre al sud è maggiore anche la percentuale di giovanissimi, già dai 6 anni fino ai 17, che usano il cellulare tutti i giorni. E ancora battaglia a Palermo sulle mense scolastiche. Le proteste di genitori e dirigenti riguardano i pasti per i bambini che non sarebbero tagliati per agevolare in particolare i piccoli studenti, come la carne, il pollo o la frutta. Chi deve pensare a loro? Sentiamo Marco Gullà. Ci risiamo. Da questa scuola palermitana, la Giuliana Saladino, sono partite diverse contestazioni per le mense scolastiche. Vi ricordate? A Palermo le mense sono iniziate decisamente in ritardo per l'aggiudicazione dell'appalto, lasciando a digiuno molti bambini per un determinato periodo. A distanza di qualche settimana un nuovo problema. Il pasto infatti consegnato non viene tagliato. Le fettine di carne o di pollo quindi intere, il pesce non è sfilettato e ovviamente i bambini non possono farlo da solo. Anche la frutta non viene sbucciata. Da diversi giorni segnaliamo il cattivo funzionamento della mensa scolastica. Non è accettabile che il pasto venga consegnato e non sia tagliato. Bambini di 3, 4, 5 anni non possono certamente tagliarsi la carne o il pollo. Questa attività non la possono certamente fare i docenti o i collaboratori scolastici, soprattutto in assenza di una comunicazione chiara e formale. Fino all'anno scorso questa attività veniva svolta dalla ditta che forniva i pasti. Quest'anno il comune non ha fatto alcuna comunicazione, non sappiamo niente. Riceviamo la carne per intera e i bambini non la possono mangiare. La soluzione, secondo molti presidi, la deve trovare il comune di Palermo, perché i collaboratori scolastici non possono assumersi la responsabilità di dover tagliare il pasto agli studenti. Un nuovo capitolo di una vera e propria telenovela. Al vaglio dell'assessorato comunale all'istruzione c'è l'ipotesi di consegnare cibo più pratico come polpette o macedonia. A Zafferano e Tennè una donna di 77 anni è morta travolta da un'auto mentre spazzava la cenere del vulcano davanti alla porta di casa. Esprimo vicinanza alla famiglia e a tutta la comunità, ha detto il sindaco Russo. Un dolore immenso per tutta la città ed una grande rabbia. La rivoluzione green per un pianeta più sostenibile. La Sicilia ha tutte le carte in regola per attuarla, ma occorre osare realizzando un istituto regionale dell'energia solare. Adelaide Barbagallo. Lavorare su sole, acqua, vento, terra, da questi elementi può partire la rivoluzione verde per consentire alla Sicilia di diventare autonoma dal punto di vista energetico. Ma non solo. L'isola, che si affaccia sul Mediterraneo, così vicina all'Africa, può diventare un grande polo in grado di fornire energia anche ad altri paesi, ad esempio producendo idrogeno e trasferendo quello che proviene dal Nord Africa in tutta Europa. Se ne è discusso nell'incontro organizzato dal quotidiano La Sicilia presso i laboratori nazionali del Sud dell'Istituto di Fisica Nucleare. Grandi passi avanti fatti sul fotovoltaico, ma per una completa rivoluzione occorre avere il coraggio di osare, creando un istituto regionale di energia solare.
La regione siciliana deve fondare l'istituto dell'energia solare. Perché? Perché se il comune di Catania o il comune di Palermo, dei grandi comuni siciliani, vuole per esempio solarizzare le proprie piscine, ecco che ci sono disponibili dei fondi regionali, dei fondi europei, c'è per un'attività a monte di progettazione, di installazione eccetera, di collaudo, che potrebbe essere svolta benissimo da questo ente regionale che supplirebbe lì dove i comuni non arrivano più. Catania, con realtà quali l'Istituto di Fisica Nucleare o aziende come l'ST Microelectronics, ha tutte le potenzialità per puntare sulle nuove tecnologie. Il nostro istituto a livello nazionale e a livello regionale si è sempre messo a disposizione per intercettare tutte le opportunità di fare crescere il terreno attorno a noi. L'energia pulita rispetta l'ambiente e fa bene all'economia. Famiglie, imprese, edifici pubblici che hanno installato i pannelli fotovoltaici hanno già visto crollare i costi dell'energia elettrica. 7 arresti a Palermo nel clan mafioso di Resuttana. I provvedimenti di oggi sono il seguito di un'operazione dello scorso luglio con altre 18 persone finite in manette. I poliziotti hanno anche ricostruito un episodio di violenza nel quale un imprenditore è stato picchiato per rubargli la macchina. Era un pegno per un debito non onorato. Ci fermiamo, c'è una pausa per la pubblicità, torniamo subito dopo. Ed eccoci di nuovo in studio. Tragedia all'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento, dove ha perso la vita un pensionato di 73 anni morto per complicazioni durante la degenza post-operatoria. Moglie e figli, ritenendo che sia stato vittima di mala sanità, hanno presentato denuncia ai carabinieri. La procura ha disposto il sequestro della salma per procedere all'autopsia. Clima teso all'Ars, dove riprende la discussione sulla manovra finanziaria che dovrebbe riportare ordine nei conti della regione. Maglio Viola. Riparte l'iter della finanziaria regionale siciliana dopo lo stop alla norma salva ineleggibili che è stata stralciata e verrà analizzata a parte. Può ripartire la discussione sui provvedimenti approvati dalla Commissione Bilancio e adesso in aula a Sala d'Ercole. Il cosiddetto collegato Ter è la terza manovra finanziaria della Sicilia nel 2023 e serve a rimettere a posto i conti. In particolare contiene 2 importanti misure di sostegno per le famiglie e per i comuni. La prima norma prevede un contributo alle famiglie siciliane al di sotto dei 50.000 euro di reddito per compensare l'aumento dei costi dei mutui. Ad erogarlo sarà l'IRFIS. Ai comuni invece per la prima volta negli ultimi 12 anni verrà pagata la quarta rata del fondo enti locali entro la fine dell'anno, dando respiro alle loro casse. Questi 2 provvedimenti costano alla regione 120 milioni di euro. Ma proprio su quest'ultimo sono polemici i sindaci. Per l'ANCI Sicilia le amministrazioni locali non sono state coinvolte nella discussione e si sta usando un metodo che favorisce pochi e penalizza tanti. Stop poi alla cosiddetta norma delle mancette, ovvero tabella H, i piccoli stanziamenti per fiere, sagre e altri eventi nei territori. Il maxi emendamento è stato modificato e diviso adesso in 3 macrofondi che verranno gestiti direttamente dagli assessorati attraverso bandi di gara e graduatorie. Le domande per le iniziative potranno essere presentate ai dipartimenti regionali del turismo, politiche sociali e famiglia. Complessivamente questi contributi valgono 18 milioni di euro. Gli altri 200 milioni di euro o poco più andranno a infrastrutture e trasporti, ma come verranno impiegati questi fondi è un capitolo ancora da scrivere. Resta infine nella legge la norma che modifica le regole per il piano rifiuti, eliminando la distanza minima di 3 km fra un impianto di smaltimento o di riciclo e un centro abitato. La pratica per l'assessore Falcone dovrebbe chiudersi entro oggi, ma non c'è certezza che ci si riesca visto il clima. Bisogna far presto perché poi occorre avviare la discussione sulla finanziaria 2024 e sul bilancio di previsione, che si spera di riuscire ad approvare entro la fine dell'anno per evitare l'esercizio provvisorio. Il sistema di assistenza alle emergenze della regione siciliana, dalla salute alla sicurezza, se ne parlerà oggi a Sicilia 24 Focus. Ospiti di Roberta Lunghi, Riccardo Castro, presidente della SEUS, e Salvo Vassallo, operatore del numero unico emergenza. Potrete inviare i vostri messaggi alla nostra linea WhatsApp 342 745 5005 alle 14:30 in diretta su Telecolor e sulla Sicilia Web. Ci fermiamo ancora, c'è una pausa e poi torniamo per parlare del nuovo allenatore del Catania e di come stanno andando i primi allenamenti.
Ed eccoci alla pagina sportiva. Ieri la presentazione ufficiale di Cristiano Lucarelli come nuovo tecnico del Catania. Il livornese ha già diretto il primo allenamento perché sabato al Massimino arriva la Torris. Francesco Triolo. Prima allenamento e presentazione, Cristiano Lucarelli è entrato subito nel mood rosso-azzurro. Con il suo ritorno ufficializzato ieri, il Catania spera di dare una sterzata al proprio campionato. Il suo carisma, il suo ruolo da trascinatore si è intuito già dalle prime parole. E questa piazza non è per tutti, né per i calciatori né per gli allenatori. Per stare in questa piazza ci vuole determinate caratteristiche che non sono solo le conoscenze di campo, ma sono anche il groppone per sopportare il peso di chiamarsi Catania e di essere condannati a vincere sempre e comunque, e quindi ho pensato che fosse giusto provare a dare quella sgassata finale, quindi questa volta devo fare in modo di riuscire a agguantarla. Primo allenamento intenso al Cibalino, il lavoro per conoscere meglio una squadra che nei nomi non ha bisogno di presentazioni per lui ed il suo staff. Doppia seduta oggi e domani e la richiesta all'ambiente, alla gente di Catania di stare vicino alla squadra perché almeno sino a Natale occorrerà stare tutti insieme. La squadra ha bisogno del risultato, l'ambiente ha bisogno del risultato, la società ha bisogno del risultato e quindi in questo momento noi dobbiamo tirare fuori anche un po' le unghie e i denti. Quello che ho detto oggi anche ai ragazzi, no? Io ho bisogno di gente che ci crede. Non sono il tipo che all'11ª giornata può gettare la spugna. Il primo scoglio per Lucarelli quindi è quello mentale, ma sul campo lo sguardo è già rivolto alla Turris sabato al Massimino. Dalla prossima gara si potrà capire infatti se almeno nell'atteggiamento qualcosa sarà cambiato. Ed è tutto per questa edizione, vi lascio adesso il nostro spazio di approfondimento dedicato al sistema delle emergenze. È tutto, io mi fermo, un buon pomeriggio.